Faccio fatica a trovare eventi negativi perché comunque è stata un'avventura molto avvincente, soprattutto nel periodo storico legato, diciamo, all'avvento della nostra famiglia in azienda. Sicuramente però ne ricordo uno importante, era probabilmente nel 1981. Noi utilizziamo per la lavorazione di alcune nostre penne un materiale che si chiama celluloide. La celluloide è una resina che nasce dalla fibra di cotone, che ha tantissime bellissime proprietà a livello estetico, anche nella robustezza stesso del materiale, ma ha due piccoli problemi legati alla lavorazione. È un materiale altamente infiammabile e esplosivo. Quindi nel 1981, ricordo, era anche un periodo delle vacanze estive, un cortocircuito all'interno dell'ambiente in cui veniva stoccata la celluloide, anche essiccata, quindi ci fu un'esplosione dei forni nei quali veniva stoccata la celluloide, che provocò anche un incendio, insomma, abbastanza importante, che distrusse parte del laboratorio produttivo. Quindi senz'altro questo è stato un avvenimento negativo che ha avuto anche delle ripercussioni, perché comunque la celluloide richiede dei tempi molto lunghi per la lavorazione, per la produzione. Si parla dai 2 ai 3 anni anche di essiccazione, quindi di fatto ha creato problemi proprio nel ricostituire lo stock del materiale per almeno altri 2 anni. In quegli anni ci concentrammo sempre di più sulla lavorazione poi del prezioso, quindi dell'argento, dell'oro, che poi ha anche segnato un po' la strada, diciamo, il percorso poi al Monte Grappa nell'ambito del lusso. Quindi un evento negativo ci ha aperto gli occhi, ci ha dato opportunità di investire sempre di più invece nell'ambito del materiale, dei metalli preziosi. Quindi questo senz'altro lo ricordo parzialmente come episodio negativo. Episodi positivi ce ne sono stati tanti, ancora riconducendomi alle foto di qualche personaggio. Nel 2000, era il gennaio del 2000, una nostra penna, che era il Dragone, un'edizione limitata del 1995, è stata utilizzata da Boris Yeltsin per trasmettere, proprio come testimonial, di trasferire il suo potere a Vladimir Putin. Quindi lui, davanti alle telecamere di tutto il mondo, con una penna al dragone nelle mani, disse a Putin: con questa penna io ti do la Russia nelle tue mani. Quindi questo è stato un evento fortuito, non facilitato da noi, quindi del tutto spontaneo, che però, insomma, ha reso di Monte Grappa il marchio più prestigioso in Russia, e quindi ci ha aperto un mercato che per noi è stato primario fino a pochi anni fa, fino a 5-6 anni fa, quando poi, insomma, la Russia ha avuto un po' di problemi a livello economico e finanziario, però è stato un mercato sempre tra i primi 3. Quindi sicuramente è un episodio che ricordo come molto positivo.